Musica Eccoci qua, eccoci qui, il sabato notte di Nerendez del convento di Lonato di Brescia Siamo in compagnia di questo gruppo di ragazzi molto giovani che festeggiano la loro coscrizione Voi siete l'anno 1994 E con lo stesso entusiasmo, 94 targato Favere Comincia di Favere Ok, insieme cantiamo così Pronti, adesso è lì 94 centra Vabbè, vabbè Porco Dio Porco Dio Canaglia di Dio Canaglia di Dio C'è una bella, c'è una bella, c'è una bella, c'è una bella, c'è una bella Dio Porco Dio Porco Dio La Madonna Porco Dio Porco Dio Porco Dio Porco Dio Porco Dio Prende la Fifi Prende la Fifi Credi con scritti C'è una bella, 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 c'è una La notte di San Antonio Grazie a tutti! Novantaquattro c'è bravo! Ciao! Saluti da Lavaldi! Vai bebi qua da! Saluti da Lavaldi!